Mi sono pagato il collo con qualcosa, raga Eh? Mi sono pagato il collo con qualcosa Dai, lancia sto giavellotto Ma parlo di scherzi, che cazzo c'ho? Eh, ti tengo un... è un cazzo, cioè, ti ho fatto Dai, lancia il giavellotto Bravo, direi che hai vinto Ma cosa stai facendo?